Iscriviti al canale Buongiorno Petto petto Dai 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 Allora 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 Tanto parliamo della situazione Parliamo della situazione Per qua la situazione è grave È molto grave Cioè Io come cosa è successo ieri Ieri Abbiamo fatto sette run E abbiamo fatto due autobus Di cui uno Uno si è fermato subito dopo L'altro È arrivato Fino a Koga Su sette run capite E Abbiamo perso posizioni Cioè È irreale Sarebbe anche figo questo Se non avessi gli attacchi Rai o hash Water pearls Confondilo Bene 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 Allora si inizia Si inizia Un po' sfortunati Perché il pokemon non è buono Ma si esce dall'hub Accettabile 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 Cioè Cioè lo facciamo per lui Che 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 Gioca a te Un po' poco Lo chiamiamo Delmo E morirà subito Eccolo qua Eccolo È ancora lunghissima Ragazzi Le prime due settimane Se abbiamo fatto 200 Grandi 600 Cioè Delmo ha fatto 200 Grandi 600 Capite quante cose Possono ancora accadere Stiamo molto calmi Grazie Oh mio dio Oh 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 Come cosa Se io trovo qua Sera bene Esatto Esatto Sera È fichissimo Delmo Bella mostra De merda Porco cane Ho bisogno di un Brock Bidonissimo Un Brock De merda Ma de me Ma proprio di quelli Che Che ti ho papoli Dai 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 C'è anche il pronostico Battiamo Brock Mentre lo facciamo Epico Addio Addio Amici Addio È stato divertente Svegliati Votate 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 Sì o no Votate Sì o no Battiamo Brock Battiamo Brock Devo luccio Questo chiroga Spore Crunge Potrei fare Transform Rimano 18 HP Merda Grazie Bischieraccio Ciao Rudy Oggi mio nipote Filippo di 9 mesi Mi ha fatto la cacca addosso Mentre dormiva A me però I pannolini spaventano E quindi ho aspettato Su madre per 40 minuti In apnea Ah ti spaventano Interessante Dai ho missato Dai che lettura Che lettura Che lettura Che lettura Double miss Che Che lettura Che player È un rischio Non prenderlo Tanto ne ho già visti Due su tre È lento Perché è lento Io voglio Madonna Volevo Shackle C'ho Petalo C'ho Dinami pugno Into Petalo Dance I Cling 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 Soleoc Ha più di 400 BST Quindi devi cambiarlo Gian Dai Il primo tentativo Dai Ragazzi Forse abbiamo la run Forse Forse Lo chiameremo Kpop Deve avere un po' di coraggio Pokémon verdi E via Ecco Questo non è Propriamente verde Vacca boia Vari vacca boia Carrotina Devo menare Non è efficace Però è Rapsha Eeeh Ma Eh sì Ice punch Quattro per Ho capito Ma che gli faccio Mi one shot A sto tipo Dai che ho missato Dai che l'ho missato Dai che l'ho missato Dai Zitti Muti Muti haters Silenzio Silenzio haters Silenzio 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 Il rimane avrà sempre Dragonite Ma intanto Portiamo a casa 20 punti Si punta la chiotta Diglett Eh questo è il classico Che potrebbe puntare La chiotta Diglett Ah Salve Eh ciao Mi sento Perfetto Che è ancora lunga Ancora lunga Ancora lunga Quasi Aeroblasta Sì Aeroblasta Un'altra volta Clean Clean Siamo usciti Allora White smoke Non mi possono ridurre Le stazze È forte Aeroblasta È forte Prima è che non faccio Il 7 Il grosso problema È che non fa il 7 Lui Quindi non imparo La mossa Levitate No dai Minima Lo sapevo Lo sapevo Dimmi te se questo deve fare il focus punch Figo no Dai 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 È uscito È uscito È uscito Fraione Cosa cazzo è? Ma cambiala! Dai! Sì la doll Ma questo Diamine cosa cazzo è? Che non ha subito danni Crediamoci Crediamoci Il piglio Il piglio Dobbiamo riprendere il piglio Solo Flareon Questa Questa pill Io gioco solo con Flareon Poiché il fugo Non ha funzionato Proviamo un fago Eccolo Eccolo Svegliati No non puoi stare addormentato Che c'ho C'ho Yally Bird Scusatemi eh Ho missato Crittano Svegliati subito No non è possibile Non è possibile Sono stato addormentato due volte Godman no Godman no Guardate come si becca La nostra super efficace E' invece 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 Punto Sono tipo Fantapil Ti scarichi L'app Vai Guardiamo Classifica Ora Tanto facciamoci I punti Semini E' incredibile Abbiamo lui Paga le bet Molto male Se faccio uno Si Silverwind Buona Silverwind Via Sculpech Devo fare 3 attack No non posso curarmi ragazzi Non ha senso Come ha fatto Da autospeed armi Come ha fatto Io faccio dietro ice punch Non confondo Lab Dai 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 Thunderbolt the Argonclob Cioè Vabbè Ma scusatemi Mi ha distrutto Cioè Vi Li Ma se è meglio cercare di avvelenarlo, scusate Eh, non posso avvelenarlo, cazzo dico Che lo faccio? Eh no, che intanto Eh Mamma mia che player, mamma mia che player qui Mamma che gestione Che gestione delle situazioni ragazzi Qui c'era delle letture totali Totale Budi non lasciare che i punti prendano il sopravvento Ricordati che stai streamando 700 persone Per loro sei un esempio A cosa insegni e che sognare è inutile Che Shedinja non va preso Sei meglio di così Budi, cerca nel tuo cuore Emozioni così Boni Boni Usciti al lab Andiamo Rivalo, dai Dai, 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 dai Cagnolicchio Guardate un guido, vero Oh, intanto siamo arrivati a Brock È già qualcosa Andiamo da Brock, dai Vai Vai, Bush Semini 4 per Ok Paras Continua così Debole Roba debole Insomma Insomma Rivalo la sabbia La stea purgio La cura mi va bene A parte la sabbia La evitare lo accetto Al 21 Dai, ma non può Non può Dai, gli stile dall'ultimo E che gli racconti a sto tipo Erano tutti bidoni E poi Quello al 21 Siamo Potrebbe avere un counter Tattico Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Però che fatica Che fatica Che fatica Che fatica Comunque i Pokémon forti dove sono finiti Cioè Io vorrei giocare con Con Un discretissimo Snorlax Non voglio Vabbè Poi con schifo Ma che Ah, è Più che altro C'ha anche La cosa La E' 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 Lo shot Nell'anno del mai Questo Ma se ti colpisci da solo E ti fai quel danno Mi piace Ecco, cane Oh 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 Incredibile Vieni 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 Sandeo Vieni Sandeo Guarda Non è che aggasso spesso Questo Dovevo provare extra sensori La prossima volta Tanto punti Dieci punti Li abbiamo messi in saccoccia Coccani Ok Va bene Primo Va bene Difference sensory Oblizia Diretto Buono Buono Ok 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 Dai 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 Credeci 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 Teropius Teropius Devo fare blizzard Bene Bene Questo è un 4 per Slowbeca Tra capo il collo Sidot Dovrebbe bastare extra sensore Pucchiena Becadista blizzard Luria Date a caca Bite Buono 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 No damage No damage Non mi tocchi Brock Brock Non mi tocchi Non mi tocchi Non mi tocchi Brock Brock Non mi tocchi Brock Hai capito Hai capito Hai capito Ti devi impegnare di più Mio caro Broccolo, datemi i punti Dai, portiamoli a casa, forza Forza, forza No hit, Brocc, punti Punti, dai capitano Dai capitano Ma chi manca, scusatemi Ah, non manca solo lei Finito Buono, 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 buono Clean, clean Questi sono punti Ehm, li do adesso Monteluna Monteluna al cento, dai Pam, param, pam Rivalo Davvero, ha detto Traillow garage Poi mi fa slash e stab Geridos Vaccabroia Sciottalo What? Come ho fatto non sciottare? 80, 120 Poi non devo sciottare Avevo il lato alto extra senso Avevo il lato basso Blizzard Perché? Ma com'è che non muore più nessuno? Che sta succedendo? Questo secondo me ci ha chiesto spesso Ragazzi Cosa? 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 Eh, lo so che aveva più special defense Perché sapevo E probabilmente gli facevo meno danni Perché gli facevo pochissimo con Blizzard Che era super efficace Mannaggia ho questo che si trasforma Buono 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 Dai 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 Non ci fermiamo Non ci fermiamo Dobbiamo rimanere sul pezzo Dobbiamo rimanere sul pezzo Fatti valere Fatti valere Incredibile Coraggio Cioè Clefable non impariamo osse C'ha la pioggia Io vado dei Flygon Prego Oh mamma mia Vabbè Non ti preoccupare Tanto non c'è io Eh vabbè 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 Non devo scappare Ah Dun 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 C'avevo la vostra Super efficace Oppure no Dun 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 No Sabbia Shedinja Sabbia Grazie La sabbia La sabbia Shedinja Mettila la sabbia No Scary face Vabbè Diminuisce la speed Non me ne frega Faccio combine Impresa Che pezzo di ste onza Va bene A expansion non ci fa niente Sì ragazzi Solo mostre super efficaci Contra Shedinja Va bene Non è andata bene Ovviamente Però siamo lì Dai Siamo lì Bisogna Schiappare un po' Nelle ultime 50 Shedinja Gli fa male Solo con le mostre Super efficaci E lo one shot È un po' Come un strano Va buono Ci fermiamo qua Ci vediamo domani Grazie a tutti E adios Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti